Che c'è, Mar? Come mai da sola? Perché sei qui, Tati? Ma che brutto carattere! Non lo so perché sono venuta. Perché noi non siamo amiche, non siamo sorelle, non siamo niente. Non dovevi venire se non... se non ne avevi voglia. Mi piacerebbe sapere che sei felice di venire il mio compleanno. Che sdolcinata che sei! Vuoi farmi piangere? Voglio dirti una cosa. Anche... anche se non andiamo mai d'accordo, e tu sei... sei cattiva dentro. E... e anche senza cuore. Ti voglio bene sul serio. E credo anche tu, altrimenti non sareste qui. E non dire di no. Certo! Come vorresti bene ad un cane! Dai! Un po' mi vuoi bene, poco e poco. No, non poco, molto. E se io non ti odiassi tanto, te ne vorrei ancora di più. Ah! Tanti auguri! Tanti auguri! Grazie